La vedo un po' spaesato. Ma è dalignese lei? Oh, piano con le parole, eh? Intendevo dalignese come abitanti di Ponte di Legno. Certo! Bravo, bravo, buongiorno, perché gli abitanti di questo bellissimo paese non si chiamano Ponte di Legnesi. Perché tutti credete che Ponte di Legno si chiami così perché c'era un ponte di legno. Il ponte c'è, è anche bellino, ma non c'entra niente. Un tempo questa zona dell'Alta Valle era chiamata Dalanias, come attesta una donazione che Carlo Magno fece nel 774 d.C. Nei secoli Dalania divenne Dalegno. Qua nella frazione Ponte c'era davvero un ponte, quindi divenne Ponte da Legno. Poi tra 800 e 900 italianizzato in Ponte di Legno, Put de Lane. È l'ultimo paese della provincia verso nord, splendidamente incastonato tra i parchi dello Stelvio e dell'Adamello, bello d'estate e naturalmente d'inverno. Lo sapevate che Ponte di Legno nel 1912 divenne la prima stazione italiana di turismo e sport invernali? E lo sapevate che proprio qui, in questo punto dove si incontrano il torrente Frisidolfo e Narcanello, nasce il fiume Oglio, un fiume importantissimo che arriva fino al Po? Qui siamo nella piazza principale, piazza 27 settembre, data che ricorda il bombardamento ad opera degli austriaci che distrusse il paese nel 1917. Per fortuna gli abitanti erano stati fatti evacuare e non ci furono morti, ma dell'antico abitato sopravvissero solo macerie sventrate. Quella è la frazione Pezzo e in provincia di Brescia è la località abitata tutto l'anno situata ad una maggiore altitudine, 1565 metri. Sotto Pezzo c'è la località Plan Pezzo e qui si può vedere la stupendissima chiesa romanica di Sant'Apollonio. Sicuramente del XII secolo almeno, ma qualcuno ipotizza un'origine carolingia nel IX secolo. Gli affreschi all'interno sono del 1300-1400. Un meraviglioso Cristo Pantocrator. Gli evangelisti con la testa d'animale non è facile trovarli, sono tra gli affreschi più antichi della provincia. Alcuni studiosi li attribuiscono al pittore Giovanni da Volpino. Ma è conosce mio, ma non mi è braulet. Andando ancora in giù c'è la frazione di Zoanno e qua troviamo un edificio molto singolare nella valle. La Cappella dei Morti. Quante grappe dei morti! Che buono! Questo è un esempio di memento mori seicentesca. A te ce lo tocca. Del resto, quando Maria Magra l'ho trovata, tutte le porte la trovo spalancata. Secondo la leggenda, apparterrebbero ad un gruppo di santi uomini del paese che avrebbero percorso le vie di Milano per portare conforto durante la peste del 600. Al ritorno delle loro spoglie a Zoanno, le campane della chiesa avrebbero cominciato a suonare da sole. E visto l'evento particolare, gli abitanti costruirono qua l'ossario. Per la credenza popolare, se venite a pregare o a fare un'offerta ai morti di Zoanno, in cambio verranno esauriti tutti i vostri desideri. A proposito di leggende, a Ponte, a fine 800-900, visse un personaggio realmente vissuto dal nome Piero dei Sei. Sei era scotone della famiglia. Si dice di Piero che fosse uno stregone e non faceva niente per nasconderlo. Dei testimoni addirittura dicono di averlo visto a cavalcioni di un caprone volare verso l'Argentina. Il caprone è il bec, il maschio della capra. E altri testimoni dicono addirittura di averlo visto contemporaneamente lì in Argentina e qua a Ponte, sì, perché Piero aveva il dono dell'ubiquità. Oh, meglio a me il dono dell'ubiquità, sarà l'aria di Ponte. Anche perché, come dice il proverbio, ente che buona aria e bella vista, che può fare il dottor e il farmacista. Passate una buona giornata.